Il Cattani è riuscito a vincere il pareggio sul terreno del Cibali alla capolista Roma che ha giocato al di sotto delle proprie possibilità. Castellanzi sfugge a Corsini e tira, ma Cudicini respinge e Pestrin allontana definitivamente. Manfredini si destreggia e tocca lo Iacono che stanga, Gasperi è pronto deviando col corpo il bolide. Il Cattani insiste all'attacco e Cudicini deve uscire in tuffo per sventare. Occasione vera per Selmoson, ma Gasperi salva. Nei primi minuti della ripresa la Roma pareggia, lo Iacono batte una punizione, la barriera respinge e lo stesso sudamericano con un tiro saetta in sacca di prepotenza. Uno a uno, al goleador, i meritati abbracci dei giallorossi. Dopo una facile conclusione sbagliata dagli avanti catanesi è Manfredini con una irresistibile discesa a portarsi in zona di tiro. La staffinata però è precipitosa e sibila vicino al palo. Per la Roma un punto guadagnato. Sul campo della rivelazione Catania poche squadre passeranno.